Le materie plastiche di Treviso, Vicenza e Padova, il vetro di Murano sono alcuni dei distretti produttivi che risentirebbero maggiormente del caro energia, secondo il focus della CGA di Mestre sulle ricadute economiche del conflitto in Medio Oriente. L'attacco di Stati Uniti e Israele rischia di costare alle imprese venete un aumento dei costi per il 2026 di 1 miliardo e 100 milioni di euro. Se il conflitto dovesse protrarsi per mesi, il blocco dello stretto di Hormuz comporterebbe conseguenze devastanti, anche se proprio in queste ore dall'Iran arriva la notizia della riapertura del transito navale, fatti salvi i bastimenti statunitensi e israeliani. Ma quanto gli armatori si fideranno di questa disponibilità è difficile a dirsi. Il rischio è quello di ritrovarci con una nuova fiammata inflazionistica, capace di indebolire cittadini e imprese e rallentare la crescita del Veneto. Per questo sarà fondamentale intervenire rapidamente con misure europee e nazionali in grado di contenere il prezzo dell'energia e sostenere famiglie e aziende. Gli artigiani di Mestre invocano misure di calmierazione. Il Veneto sarebbe la terza regione italiana più colpita dal caro energia dopo Lombardia ed Emilia-Romagna. Un salasso per metallurgia, commercio, alimentare, settore alberghiero, trasporti e logistica e ancora chimica, tessile, cantieristica navale. Ricordiamoci quando è iniziato il conflitto in Ucraina, dove erano andati i prezzi del gas, e quello è quello che probabilmente ci aspetterà anche per quanto riguarda i prezzi del petrolio. Teniamo presente però una questione, che il petrolio che viene estratto oggi diventerà benzina o gasolio forse fra molti mesi, quindi quelli che sono gli aumenti di oggi probabilmente sono influenzati anche da speculazioni, e bene fa il governo ad aprire anche una finestra per controllarle. Coin cita l'azione di controllo intrapresa dalla Guardia di Finanza su input del governo, anche se per la CGA lo scenario attuale resta distante dai picchi seguiti all'invasione russa dell'Ucraina. Ma il trend è preoccupante. Alla vigilia dell'attacco all'Iran il gas scambiava a 32 euro al megawatt ora e l'elettricità a 107 euro. Al 4 marzo i prezzi sono balzati rispettivamente a 55,2 e 165,7 euro, per poi flettere leggermente. Determinante sarà dunque la durata del conflitto. Il Dem, Andrea Martella, incalza l'esecutivo. Direi innanzitutto che il governo italiano deve decidere da che parte stare. Non dovrebbero esserci dubbi che debba stare dalla parte dell'Europa e dalla parte della pace. E la seconda cosa è quella di lavorare per un'attività diplomatica che possa impedire l'escalation dei conflitti e in questo senso anche proteggere i nostri cittadini e la nostra economia. La CGA propone interventi su più livelli, quello europeo col disaccoppiamento del prezzo del gas da quello dell'energia elettrica, a livello nazionale misure temporanee come bonus sociali, taglio dell'IVA, azzeramento degli oneri di sistema. Quindi nel medio periodo questi stessi oneri andrebbero ridotti strutturalmente, spostando parte del carico sulla fiscalità generale e incentivare gruppi di acquisto per le piccole e medie imprese.